Torna a Gorà San Sebastiano al Vesuvio al Parco Urbano di Via Panoramica, una terza edizione all'insegna della magia dell'estate. La villa comunale ospiterà la manifestazione fino all'8 settembre nell'ambito della Rassegna del Verde 2024. Ottimi propositi quest'anno a seguito del grande successo nel 2023 con oltre 12.000 spettatori. Il programma infatti è ampio e diversificato. La visione di un film costa solo 3,50 euro, mentre per gli spettacoli teatrali sarà anche possibile acquistare un abbonamento di 90 euro. In tutto ci sono 500 posti a sedere. Durante la stagione faranno ingresso ospiti di fama nazionale e internazionale, tra cui Matteo Garrone, Marco Bellocchio, Michele Placido, Gianfranco Gallo, Maurizio De Giovanni e Marco Zurzolo. Grazie alla sinergia con Red Carpet e Sirio Ement per il terzo anno ospitiamo Agora San Sebastiano nel nostro parco urbano, dove circa 500 spettatori potranno essere allietati con un calendario variegato che racchiude teatro, concerti di musica classica, jazz, musica tradizionale e ovviamente cabaret. Il progetto è nato dal desiderio di affrontare un autore che al tempo stesso era leggero, nel senso più nobile della parola, ma musicalmente ricco. La sfida consisteva in particolare nel trasformare questo repertorio che veniva eseguito con una grande sapienza orchestrale in termini di arrangiamento e così via, con una formazione che prevedeva l'uso del contrabbasso, la batteria.